Signore e signori, buonasera e buona domenica a tutti. Oggi abbiamo scelto come tema momento nostalgia per rivivere alcune delle migliori canzoni scritte, prodotte negli anni 70-80 italiane. E iniziamo con questo momento nostalgia con una canzone presentata a Canzonissima del 1970 da Massimo Ranieri, che poi ha dato il nome all'album e si intitola 20 anni. La mia vita cominciò come l'erba, come il fiore. E mia madre mi baciò come fossi il primo amore. Nasce così la vita mia, come comincia una poesia. Io credo che amore biondo è mio, con l'orgoglio dei 20 anni, e anzi ma vi dissi addio. E me ne andai verso il destino, con l'entusiasmo di un bambino. Io credo che lassù c'era un sorriso anche. Questo era Massimo Ranieri con 20 anni. Continuiamo questo momento di nostalgia e con una canzone del 1980, andiamo avanti di 10 anni, di Renato Zero, dell'album Tregua, pubblicata anche in singolo insieme ad Amore sì, Amore no, Amico. Il sole muore già,
e di noi questa notte avrà pietà. Dei nostri giochi confusi nell'ipocrisia, il tempo ruba i contorni a una fotografia e il vento spazza via questa nostra irreversibile follia. Chissà se il seme di un sentimento rivedrà la luce del giorno che un'altra vita ci darà. Resta amico accanto a me, resta e parlami di lei se ancora c'è. L'amore muore disciolto in lacrime, ma noi teniamoci forte e lasciamo il mondo ai vizi suoi. Io e te, lo stesso pensiero. Amico, cerca me. E ti ricorderai del morbillo e le cazzate fra di noi. La prima esperienza fallimentare, chi era lei? Amico, era ieri, le vele le hai spiegate ormai. E tu ragazza pure tu, che arrossivi se la mano andava giù. Ritorna a pensare che sarai madre, ma di chi? Di lui che è innocente, che non si dica figlio di. Io e te, lo stesso pensiero. E da Amico di Renato Zero passiamo alla Donna del mio amico dei Pooh, 1996. Quanto, ma la vita a volte
addosso non si può, tra di noi questo no, non si può. Ti sorprenderà che sia proprio io, che non credo in niente, che non credo in Dio, a tirare in ballo questi sentimenti e a tirarmi indietro con te qui davanti. Sei la donna del mio amico e a qualunque costo non possiamo fargli questo, non sarebbe giusto. Dirti sì sarebbe facile, ma io non posso farcela. Se io fossi me ti trascinerei su questo letto, non ci penserei neanche per un po', ti farei di tutto, mi innamorerei come forse io non ho fatto ancora, ma non è così, noi saremmo noi solo per un'ora. Scappa via, scappa via, scappa. Poter cambiare idea non si può, non si può, non si può. Scivolarci tra le braccia e guardarci ancora in faccia non si può. Regalerò tutti i miei silenzi, perché sei per lui più di quanto pensi. È l'amico mio da che sono al mondo, e non saremo noi a buttarlo a fondo. Quante volte lui per me è finito a botte, quante donne abbiamo diviso, quante ne abbiamo fatte, ma con te questo no, non si può, tu per lui sei di più, tu sei tu. Se io fossi me non ti chiederei di lasciarmi stare, che ogni volta che ti vedrò con lui mi farò del male, non ti perderò. Vita, ma stavolta no, anche se lo so che non è finita. Scappa via, scappa via, scappa via. Guardarci ancora in faccia non si può. No, non si può. E dal 1996 ritorniamo indietro al 1986. Anna Oxa pubblicava un lavoro prodotto da Mario Lavezzi, si classificò al quinto posto a Sanremo ed è tutto un attimo.